Radamella Credoc, e roce son croce a Daniele Mas, a Nuturnes. Ora patie, si braccia vera, sta a prova la rinda. Ehi, che ne sai? Che dico qua a prova la rinda così, per un'abitudine. Voleva ricere. Oh, fum, oh, fum. Iamma che tengo il castagno infurnato, capri. Iamma che fum, oh, fum. È servito? A me mi pare che il capitalista sta facendo un poco farinello con la canta nera. Ma sicché con donna Rosa Gianghera fa tutto così, là, qua si stella la canta nera, non può fare niente. Ehi, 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 eh
finito il raffreddore, ha cattato un barrettino. Ma chi ti ha pregato? Ma perché la vita piglia un catarro? Eppure dice buono. Ma me ne piglio uno. Ma che ne fai sto barrettino? E sono fanzalato. E la pilla? Non voglio più. Quello costa mezza lira, io vorrò un po' due sordi. Buono, allora faccio un affare, ci guadagno 8 sordi. Me ne voglio provare una. Poi giovane. Hai coritarda! Ma non ti metto a scuola, non mi hai già via! E già spendere buone i soldi miei! Sa che è? Ma vanno pure la strinda! Monsignore, tirate! Cacchil cede! A caro! Ma sti provincialotti sono bella, vero? Ci vanno ma scemo, non sono contento! Ma a Barrettino, paese vostro, non sono venne, no? Ma su ritorna! Ma busca la moglie! pigliate la Natale, non voglio più! No, caro signore! Mo avete fatto l'ordinazione! La merce è uscita dal deposito! Ci ha perdito un soldo! Per un minuto che l'ha tenuto in mano. La merce si sciupa. Paesa, ma stammi a sentire. Tu queste berrettine, quante costano? Esa lira. E tu a quante pin? Di sordo. E allora fa una cosa, rammillo tutte e sei là, oi. Ma che hai fatto? Te ne hai cattato una di sei. Certo. Io ci ho già guadagnato 48 sordi. Alice fresca, manhã do Alice fresca, Alice, Alice fresca, disse-te lhe na mesa, manhã do Alice fresco, é fatta de ló. Ei, isso não é uma pizza tua. Na vena chianella in faccia, Alice fresca. Ei, ma che se sono sempre la semana passata? E se non vengo questo, come piglia là? Alice fresca! Già, che lo sembri in dall'acqua stanno! Alla, a 18 lire a mezzo, Alice fresca! Ma che sfaggire! A 18 lire a mezzo! Ma si può! E che ti rimo con te? Non la prima! Ma che si dice E qui vado a fa! Eccolo qua, le ho comperate da lui. Un momento, se può sapere che è successo? Vieni con me. È un momento, se può sapere che è stato. Brutto vigliacco, su di un chilo di alici mi ha dato 200 grammi di meno e 300 grammi di carta. E non ringrazia Maron, che carta se ne trovo. Ma voi avete equivocato, vi avete pigliato il campanaro, il carmine, la lanterna, la mula. Le alici le avete prese da quello. Daniele! Ma facitemi vedere sto cuore. Oh, Benedetta Maron, sta lì, non so che è meglio. Ehi, e canuccia. Certo, e mettere le luci celeste. No, brutto, schifoso, le ho comperate da te. Ehi, state zitto, se no te le vuoi pennacciare. Cammina e vieni con me in coppa a stazione. Un momento, che qui donna sbriffia, hai equivocato. Attendo che... Io sono conosciuto, mi è già portato a capuano, brigadier! Dico Mariuolo! Anandre, parlate voi sull'onestà della mia ditta! La Rinascente! cammina che non posso perdere tempo! Mi adagio che non sono delinquente, ma da parte che ti faccio ospitale! Ma chi la lice non ne saccio niente, sarà il controllo che ha pesato male! Vieni con buono! Ma per qua ragione? Si so innocente, che sta l'ingiustizia e non vi faccio una ribellione, perché ci tengo molto all'amicizia, ma si sta lì e tenga da semmana, che se so fresche c'era il pregiudizio, brigadier mi restavo qui a Porta Capuana. Lo dici al funzionario di servizio? Vi ho detto, vi ripeto, vi ho pregato, quando mesi? A Roma! Per pazienza! Abbassate le mani, non spostate! Ma portatelo sopra, che indecenza! Ma da che soffro di nevrastenia, esco dal manicomio criminale! Se la infamate, la persona mia, ti spenno con ma vecchio carnevale! Tu mi hai seguito senza fatire molla! E io ho dato il peso giusto alla signora! Sapete che spingendo mi è zavolla, si è aperto il cup e ha asciuto il pesce a fuoco.
Io lo tenevo stretto e sono andata direttamente a farmelo pensare. Oh, vedi che la bilancia l'è guastata. Oh, pesatura, l'ha fatta squagliare. Lasciate, che ho vergogna in pieno giorno. Cammina, esce. Tengo un callo al piede. Ma non facciamo far la folla intorno, se no chi sa la gente che si crede. Seguimi e zitto. Ma chi mi assicura che non mi fate andare nella prigione? È tua stessa. Uffa! Chiamate una vettura. Ok. Ma sì, ci vuole una lezione. Oh, ma state sì. Ladro e farabutto. Mamma di una fisca. Che mascalzone. Ok. Ma chiama a fa? Brutto per brutto. E quella è frode in commercio. Ma lei che dice? Sarà già salti in camera e consiglio Don Andrè. Con la secca artucata custodisce 7-8 giorni. Torno e me le piglio. E las, Don Andrè, parola mia. E fate alzare il mantice. Esco presto. E las, un po' di biancheria. Don Andrè. Arresto! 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 Ne fui aiuta. E io sapevo. Ma non è te ne giù, Egal. Ma che è successo? E ho solito, una guardia avevo gli attacchi lumariuoli e cicciarilla. Perché coppa nuchila lì c'ha sta signora. C'era 300 grammi mancante e 300 grammi carta. Scusa. E se l'ha portata? Se sono portata! Se sono portata! Ho portata! Mi che le sta ancora fuien! Mentre lo teneva mia sala in gamba, all'improvviso lo ha ci trovato giù. Dunque, voi siete amico di quel furfante? Chi? Spiccità che è stato, voi! Come no? Vi ha dato in consegna le alici? Sì, ma... Benissimo, allora me lo darete voi il mezzo chilo che manca. Io ma che state dicendo? Chi lo sarà contata Alice? Quando torni può essere pavata, ricciottolina e mezzo. Oh no? E allora vado a chiamare una guardia. Andiamo! Ma come i nostri ci affavano i comuni! Setta di ladri! Ai ladri! Ladri! Che tengo il castagno infurnato, fumo, fumo. Ci passate noi. E che vuoi fa? Eh beh, tutt'al più ti possono interrogare come testimone. Una dichiarazione. E subito veniate. Testimone? Certo. Una dichiarazione? Ma allora voi non mi conoscete. E chi parla mai? Io sono una persona riservatissima. Sapi? Si parli... Sa quando la sella potia scommigliare! Oh, vero! Oh, fumo, oh, fumo! Salve, Navi! Le calamare pusillaca! La panzerotta che provo la rinta! Che volete? Niente! Ti si comprate barrattina e basta per oggi! Dunque? Ci penserò! Sì, voi mi avete fatto una carità! Comandate! Che significa... Ma vi da favore troppo attorno a me, se no mi facite una mala annominata, nucentemente. È giusto. Voi sapete che lingua sacrilega è un'amica vostra. Lo so. E marito mi chiede. Perciò evitammi e fa succedere un guaio. Guai non ne potrebbero succedere, anche perché vostro marito sa la mia devozione nei suoi riguardi. Ma volete così, e così sia. E balla, frusciuto sotto sta faccia da patata. Non so c'ero 48 miezza porta capuana. Stella sa che m'appartene e se parla e se bruscina, ma se ha pure cavo bene non la faccio fa cantina. Gli ammaritmi non ho cura perché tanto non va niente, ma per cire
è differente. Non me l'hanno mai toccata. Gira, è l'uomo che mi serve. Qua povera, l'uomo ardito. Mentre invece mio marito corre a busca e se ne va. Allora ma facite, non ci sta cortesia? Fondateci! Vi voglio sta quieta, a casa mia. È troppo giusto. È sempre loco stai. E che può fa? Mi son innamorata la cantina. La cantina? O la cantanera? Ma così pazza? T'ha ritta niente di me? Che la faccia verde la sistella. Di te non c'era ragione. E poi, sapendo che mi appartieni, non si sarebbe permessa. Va bene, come dici tu. Avete pensato che vi volete via? Niente, nada vado da un bar. Non mi incanto, e pigli almeno la pillola. Portala un bicchiere d'acqua. E voi? Ci penserò. Chi lo chiacchierone marito te? Sta rinda. Non signore, asciuta, stamattina che saccio. Rice che te ne va a fare una piccica. Io vattene sempre. Non saccio come l'è venuta sta mania e si metterà a fuop. Ma non do fanno venire mai sciaccato. Vado, se ho vira per di te carne pare un santo Lazzaro. Ah. Imo torno. A dove vai? A esigere. Custo solo. E che può fa? In da ogni sorda romia c'è sto sudore da fronte. O surore chi fatica. Oh, Andrè, ma che fa? Gesù che fa? Era una racconteresa. O 40% è un complimento. All'anno fatente. E beh, io rira, sentenna, sta moneta, come te fatta, cos'anche la gente. Ca chi parla così, propriamente, mi pare nomma che t'hanno sascita. Una sa da fai conto in coppia e dita, come va a suggita presentemente. Per cui ne viene inconseguentemente che ti chiamano infamo. Ecco ripreto. Tu ti hai pigliato la papa, ti hai mangiato per corso campo e pamaronne l'arco, lo prestito e hai fatto una sprecata. E sta su mano di che te son chi che ma magna, mannaggio patriarca, o sei tu? Che ti mangio sangue mio. Dice, vabbè, tu stai in cannaliera, tieni una vascia meglio in un signore, o lì è tattone armati e scifoniere, o carrozzino con camminatore. E beh, che ti facesse dispiacere? Prima se m'ha già fatto cussodore, e poi per il decoro del mestiere a gelosia senza cagnacolone. Ma è tutto fumo perché ha speso porta per come è bersagliata oggi l'usura. Tu spisse spisse e a fare pina porta o pregiacchisto o riebbe d'acchillata a rieselire pa magistratura e o zucchero e o caffè po deputato. E chi dice che basta il capitalo dice una scemità. Basto mestiere ci vuol coraggio, base principale, se no ti fanno le scarpe in tuo quartiere.
Bene, ne vado certi tale e quale, tutte stracciate, senza scarpo per. Vedete, io poi vi firmo una cambiale. Chi da firma? Facitemi piacere, basta la parola. Se ci sta il garante. E queste sommettiamo 20 franche e me ne date 30 il mese entrante. E se non bava, sempre sto assicuro, piglio garante e senza fare o dire o leve panna col io la sannuro. E mo torno. Ah, sulla marchesta ma da magnasse vasa! Oh fum! Oh fum! I quanta fum, è tutta fum, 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 fu, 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 allarme ro fum. Il signore se ne aiuta la sanguetta. Il luzuca sangue cristiana. Fum, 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 qualcosa, fum, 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 basta! E ci hai fatto una capochina di fum. E io già vennero. E mettete là, oi, ho visto tu a vendere le castagne. Avete pensato che volete pigliare? Ah, già. Sì, mamma, sto pigliando la pillola. Oi, mamma, sta pigliando la pillola. E voi? Ci penserò. E saluto Massorata. Rumine Cantonio, andiamo. Cacca a Napoli, sono giù cafunero. Ma io te l'avevo detto che a Napoli andiamo. Non ci vendo più. E non ci volevo venire. Ah, sì, ci stiamo paese nuovo. Mi sa li bacca, li pecora e li lagda. E si voglio farito, ma non vaga. La faccia fai la vita che è nata! Venga Antonia! Aspetta, venga Antonia! Ma come posso? Tre ore innanzi a un caffè senza spendere un soldo! Tadare, Don Ciro, la prese lungo! Assassa, mi ne pigliai il resort, metta fu la faccia stomaca! Oh, scusate, scusate, posso? No, no, no! Sospende i tacchi! Se struia per l'olito su consuma su un'anna la mattina in fine a sera ma sente di stai sempre una maniera sapere che non tiene a che pensare ma io da farvi frire sì che sta l'arta mia su un'anna mia sa via traspare l'allegria. L'allegria. Ma quando me Maria non la cuccia per mangiare, che piacere sta cosa se è fatta stai sera, ad amore non si venne perché sta miseria. Mugliere ma casa si spassai un lato con sento guaglioni a cucina a studare, tipo mambruscino mi ricava là, soltanto suonata, che vuoi ci suonare? Oh fum, oh fum. Iamma che castagna cavere, forza, iamma accattatevi una castagna, oh fumo, oh fumo. Castagna? Ma apriesse una castagna da paveri mani. E a te chi ti garantisce? Niente di meno, una castagna è garanzia. Certo. Castagna, ma vi la rotoniai, per piacere. A prima fuori pascio mi guagliuno, facevano parlare di tamurello, che spizza che capelli e canzoncello. Anna te sapeva una cucchia e a gente che passavano restavano incantate a stita ammuriate e nena martenata capo una ballata quasi sempre va a fornire ma la donna non balla non sono non tanto se sciupa pomizzi va a scena all'amante se lisce se picchia da vista se lanza fa roppo d'amore tu forma capace. Quando è tessato se torna al muscià, da poppa e si smoscia, purtroppo suonò. Oh fum, oh fum, iamma che castagna cavero, oh fum, oh fum. Castagna? E? È dal 1915 che non so capace venire nata a morre. Ah. Oh. Ma ramma una castagna che te costa, da paveri ma. Oini, io pur non vengo una castagna in un sacco di tempo, che si ca? Mi servono stasera per mangiare. E dammi una fracciata. Pure fracciata, mi servono. Ah boh, sai che succede, castagna? Stanotte si castagna.
se mangiano i zoccoli. E mangio fatti 10 risunate, n'aggi scassato per lì da murrello, ma tanto mi prureva nel granello, e ascendo solamente in dall'està. Ma mo già scico chiover, se impugna la pallecchia, si spugna e s'arrapicchia, se forma una guallecchia, come una panza vecchia, canna è buona ciò a suonare. Tu cagnarte che faccio, morire una gente, tanti anni carriera, si sciupinta niente, mugliere ma casa, ma qui c'è mangotto, che sono dei giorni e non sono la notte. Cussetto vogliono dopo schiusso un naso, un anno a famiglia, più larga si fa. Oh, Cassagna, guarda là! Ehi, che? Ehi! Ehi! Chi ne sarà piata a forza? Sa, sa, piglia! Ehi, ramma Cassagna, capito? Ramma sta Cassagna! Ma lascia i mamma, viene bene! Salti la villa, calamare pusillaca! E manzanotto qua, prova la renta! A gente, te ne sa ciccia a parte a capo! Pensano al suono d'amburra! Niente che scrive su giornalista, sì. Qui c'è una malattia chiamata febbre spagnola che si sta portando una buona quantità di carne umana al Camposanto. A Napoli ne muoiono 300 al giorno, ma ti dico la verità che è una cosa mai vista in questo mondo. Sembra la fine del mondo. Si è unita la guerra e la malattia e si è fatta una buona manzata. Noi si sta allerta più che si può, la bocca e il naso con acqua disinfettante e vaselina per il naso appositamente preparata, perché sono bacilli che si respirano nell'aria, dalla bocca oppure dal naso. E Dio ci salvi! E sprama dice, magnatevi su, e manzarotto qua, prova la renta! E che bella scompagnata! E che bella scompagnata! E curriva a perdere tram per i camaldoli per due minuti! E quella mia sorella, quando ha da camminare, Assundina, l'evocazione! E mo, ho partinato tram, ci vuole una tora. E pigliamoci un sciaraballo! Lele, un sciaraballo! E a chi vuoi far venire lo sbattimento in corpo? I massetti qua! Sta roba in mano! Pigliamoci un caffè! Pigliamoci un caffè! A chi vuoi sto caffè? I mamore fanno! E se non altro, stammo un poco assottato! Se mi sa scegli in barcona! I quanto è brutta!
Oh! Questo? So cose che a noi non ci riguardano. Oh, per carità. Mangiate voce ora! E Manzarotto con la prova la renda. Ma tra di loro c'è una grande incompatibilità di carattere, perché... Perché? Ma a noi che ce ne importa? Oh, e re, ma che ce ne fotte a noi? Mangiate voce ora! E Manzarotto con la prova la renda. Quello Don Ciro. Chi? O capitalista. Ehi, chi che deve sordo con te? E beh? Si dice... Oh, e può rischere. Ma a noi che ce ne prega? No, no, a noi ce ne prega, ma voglio sapere. Si dice che... Uè, ma mi raccomando, Si dice, ah? Che prima di stare con Donna Rosa... Ah, a Gianghera. S'andandeva quasi a stella. Ah, a Cantone. Oh, ma raccomando. No, ma voi mi sapete. A me una reccia mi trasa. E a che lato mi è? Benissimo, tu la fa come me, oi, che non vedo, non sento, non parlo. E me ne vaga. Catta buona. A proposito, Onnandrì, poi mi avete conto ho fatto la moglie a vostra, che se ne fui etto cuopre. Con bazzia. Dire, e corno soi non è conto, oi. E Manzarotto qua prova la renda! E che bello Manzarotto qua prova la renda! Ehi, ma a forza ci vuoi mettere sta prova la renda, so! Oh, Andre, voi a forza volete guidare i giornati, a voi? E va bene! Signor, Manzarotto senza prova la renda! Oggi non c'è sta niente a rinda, fanno schifo a rinda. Va bene così? Sì? E baietto sangue tu e pasta cresciuta e sti cazzi e panzarotto. Oh, vado a voi o no? Sei spugnata tutta quanta. A carta, ma credete, me ne è nata a volta a casa. Mamma, non va pigliata collera. Non pigliate collera, mamma. Ma mo se fa tardi, arriva a mai canaldo li scurando notte. E quando torniamo? Mamma ha ragione, che lo dice per me se papà. Comandate. Ti ricordi quando papà pigliai a chi sta parecchio da te? No, quando pigliai a chi sta? Madonna! Giovannino! Albertino! Combiniamo una carrozzella! E combiniamo una carrozzella! Sì, perché se chi si ritira non ci trova a fare puttana a casa! Mamma, e non ha cominciato! Posso scappare adesso se volessimo andare qua! Mamma! Comandate! Ci potessimo dire a Don Luigi! A Don Luigi! A papà! A papà! Ma che sei pazzo, che le d'accina! Che le d'accina! Che ci stai male! Ma che ci stai male? Ma che mi volete faccire ora? Volete ricere! Uè! E tu si fa parlo! Stai! Mi vago un momento addosso in sala, che mi ha da favore un campione una partita di vino nuovo. E viene ampressa. Ranocchio rinde, che mi viene un pazzarello, se no ti fanno sparire pure i botti. Lasciami che avrò un banco. Pochi minuti e torna. Ma... State attenta. Maro, che bell'uomo. Attenta per carrozza, vattene sotto mura. I cavutami in stomaca. Ah! E chi se l'urta mi sfastidia? Al! C'ho da rocca! I capelli ci vuole, ci vuole! Ehi, ma tu sei la nota qua! Onnandrè, voi mi avete fatto, la vita fa fatta vostra! Io la mattina vengo Panzarotto senza prova la rinta. A me si vuole mi cagna e vengo ci vuole. A volete una bella insertaraglia? E come la faccio? E va mettita nella dispensa. Ehi, in capo lietta per da buzio. Onnarò, e ci vuole, aglio, cipolla, caglio, e ten, e ten. Angiro, che ci stanno l'aglio. E come ne ha già fatto? Niente.
Una tazza di caffè con senza ragno. Sembra un po' che sapore là. Guardate mamma com'è rimasta! Guardate com'è rimasta! Oh ruota, posatela in capo a tavola! Lo voglio tenere in mano! Ma è terribile! Sempre che sto fa? C'ha tavola nei miei momenti! Ma perché facete così, mamma? Perché, mamma? Perché? Mamma? Ma avete un felicitata? Io non ci volevo venire! Io attendo sempre l'ordinativo! Insomate voi! Io non voglio niente! E chi si piglia niente, mamma? Perché se pigliamo a fa, non fa balena, mamma! Ma se non pigliate niente voi, non ci potete pigliare niente manca noi, eh! È ragionato! Niente voi, niente nessuno! Allora susitova e ghiate ben! Ma lo ragiono! Verita che figura che c'ha da fa! Verita che figura che c'ha da fa! Giovannino, Albertino, organizziamo un ordinatino! Ordinatino! Allora, 5 vermutti! Assa fa maron! Onaro! Care! Onaro, io stavo venendo quando ho visto tuo marito vostro che si stava appiccicando. Marito, ma? Ehi! Ecco chi? Con un scartellatillo! Oh, verite loco, chi lo si mette con l'anno scartellato? No, capite, capite! Chi lo scartellato si è messo con l'ice! E se non c'è l'uomo sotto, Onaro, o buffavano con mano a caril. Mamma, sotto la porta. E chi sta a buscare tutto qua? Tutto qua. A me niente. E forza sotto, si tiene coraggio. Vai, fammi vedere quanto vai. Taccia rimane stessa terra quando è certo di sono troppo zizzo, troppo zizzo. Marito tuo, stai. Ho una idana pagliuchella. Mannaggia la vita mia. Sono troppo zizzo. E asciuta la carsire, guappa. A peste l'uomo la malandrina. E qua prima come va a finire il camice? E quando è bello. Oi! Che t'hanno fatto sotto all'occhio? Ma perché ci pare? Ci pare? Ogni se per finire in coppa a Corso Garibaldo. E niente, camminando, sono tuzzato in faccia a pure. Ah, non tu fate. Ehi! Sai, ma guardi, che la nasce bolla! Io no! Non mi è servuta! Eva curta! Ci voleva la scimitarra! A curta le coppa bangù! E io perché sta non la trovava? Ma la può fornire, fuoco! Stato zitto! La può fornire, sì o no? Stato zitto! Io la so su pure mattina e porta sempre mazzata! Stato zitto, stato zitto! Sempre mazzata! E mazzati mette anche per educazione! Oh, re! Vatti, sbruffo, una pallista! Oi, ne! A busso pure uno scartellà! Oi, ne! A secca macra tutto il quartiere! Oi, ne! Oi, ne, non pare mi si stai spostando! Mi stai mancando di delicatezza! Fai mosso strillo proprio stai trattando la mia persona con una schifezza! E quella sì! Oi, no! Mi sono stracquato! Non mi strapazzo il braccio, è parato! Pulisse che la tua chiama tu ma non brioca, non ti ne botto! Ne faltate per andare troppo bene! O spassano quartiere, un zero, un zero! Io sangue senza l'udere in devene, ma ogni anno pino, senza mai sfugò! Ma è meglio che mi piglia e cagna via! Se non t'ho già spiso, che siano miei! Che ci sta a ridere? Tu non ne ha ridere! Non ne ha ridere! Ma che... La gioia! Mannaggia, chi da bimbo, papà! Approfondisce malamente con te! Che c'è carogna! Ma come? Tu mi rai in pugna? Io mi manca per me scanzò! Beh! E tu mi rai no? Guardate! E tu non fai niente a non girare! Una rama in godiembe mi scansa uno schiaffo! Come rai un capice! Guardate! A che si guappa tu! Tu non fai niente a non girare! Ora mangiaci vista chiù! Ma ci vista sotto! E tanno la ce l'assata! E tanno le l'assata! Quando si mi ha rimano tutti su te. Appunto. E se ora che a me potevano lavare sotto. E se non era perché lei come lavava la culla. Oh, ma no, sì. E lo scartellatino se l'è visto brutto. Perché a un certo punto
Se ne credeva con le donne era morto. Quando è vera parola, ero. Guardate, che lo giuro pure. Ehi, io stesso succede pure con te. Io stesso succede pure con te, tu donna ti contenta. Ma te non avevi una cosa in faccia. Tu donna ti contenta. Non avevi una cosa in faccia. Tu donna ti contenta. Ciao, Lucio. Quando mi faccio scassare questa tucchia? Taccio promise e tu farraccia quando si troverà presente anche Don Cino. Piazza carogna fa lo spasimando, si può mette sotto gli anghi o caccia. Si dava tutto sempre. Hai sempre zitto. Perché non c'era scopero, fa male. Ma adesso invece sto nel mio diritto, faccio sta sei anni, in due, sei anni. Ma te, chiaro! Ma pallina! Ma c'è questa palla fuori portone. Senza una spiegazione a prima vista, ma vanno a campo, sono andati tutti e due. Sì, chi lo poteva? Io zitto e muto. Dice chi è stato, ma uno sconosciuto. Scassa faccia. A pochi. Ma che ne è? La gioi. Non è mai che te. Ah, tu hai capito che ti ha sta zitto? No, io ci avevo il laggio. Ah, tu ti ha sta zitto? No, io ci avevo il laggio. Uè, tu ti ha sta zitto! Io ci avevo il laggio! Ha vinto il laggio? Appunto. E che l'ha così va a finire c'è una certa raglia faccia. A busco per noi ci giornata di disdetta. E che ci fa? E quando sbaglio la prima colpa c'è la mamma. Ma so c'è con chi mi volesse pigliare. Ma so ma chi è una carogna? E dalle torna a coppe. Don Cino! E senza caso mette un fuggiti. Tani non lo scodassi certamente. Don Cino, non è una persona positiva. Non già, lui le core non me niente. Giuro che non l'avviso sono buono. Io con cos'altro sono di me custode. O sciacca! O scanna! O spella! O smerzogolla! O dire baffa! O piglia accapuzzata! E dica c'era di le scarpe a legge! Firma ma ricevù, va! Moncino bello! Iguali onore! Rodina una seggia! Oggi sedete, che vi posso offrire? Questo diceva la signora mia, mi è caro assai la vostra compagnia. Grazie, copritevi. Fatto zitto, sennò ti spassa la faccia. Don ci diceva la signora mia che voi siete un uomo indegno di qualsiasi rispetto. Grazie. Ecco, chi parla male voi e va da caccia primo pacco quando stina la fora. Niente pacco. Senza pacco. Avete comandi a darmi? Preghiere. Permettete, Don Cì. Tengo un appuntamento con certi ragazzi. E che dovete fare? Niente. Una appiccica. Voi lo sapete. Se non mi appiccica, mi viene male capo. O mira che mi ha ordinato quattro appiccico giorno perché sono sanguigno. Con mano portuale. Se ti scassa la faccia a te, Ais. E come so, pensi, se vista no? Ha già smerzo quello, si va goccia sotto per tono. O ti rabbaffo, o piglia accapuzzati, o piglia! Siete i vostri, Don Ciro. Sempre siete i vostri. Ma che... Tu ti sta zitta! Una chiave da mia! Stava parlando di me! Chi lo chiacchierone marito da? E non lo sai, te lo fa, te lo ricere. Poi quando te vera sono fuia.
Che buffone! Mamma, che teniamo tutta roba qua, perché non facciamo con niente a mamma? Pigliamo tutte cose e ci facciamo cucinare la cantina rimbetta. Rimbetta! E non è meglio che ci mangiavamo a casa? Un ISP fa dei passi! È tardo e ci avimmo a ritirare. Guardate! Con chi lo farà visa logica di non mancare a speranzella, siamo un frocero là dentro! E quando mamma ti si è fatta venire lo sturzilla? Ehi, mamma! Io lo dicere che fa! Io lo dicere che fa, mamma! Venite con lui, a che la parte! Venite con lui, a che sta parte! Noi la parte! Guardate! Ecco i vermut! Era so chiuso. E me la appicciassa sto caffè. Avvocato, quando mi avviderà che la campagna? L'avrai, l'avrai! Sono 3 mesi! Avvocato! La gioi! Don Ciro Bello! E chi vi aveva visto? Avvocato, ma lo sapete che siete proprio uno svergognato? Bontà vostra, grazie. Voi mi dovete dare ancora quella piccola resta. Ma quanto è simpatico questo Don Ciro! Come scherzoso! E presentatevi. Avvocato Tignuto. Avvocato, facito grazioso. Altrimenti mi costringete a trapazzarvi. Sto tanto trapazzato. Voi mi dovete dare ancora quelle 40 lire. E chi ve le nega? Solamente ho pensato, nel vostro interesse, di scontarvele a cause. Ah, così ce la fungo riesta. Vediamo un po'. Ah, 2 centesimi a causa. Stai bavata per una ventina di cause, che può fare? Stato qua! Ua, non basta niente da giù, non so. Lievamo sto sprucco la rete! Disponete di me. Vattenna, non ti fai chiudere annanzi all'occhio mio, o se no mi fai passare uoio. Ma guardate un po'. Quando ti vengono a importunare nella tua stessa abitazione. Comandate? Il solito caffè. Avvocato, già stiamo a 18 sort. Va bene, 18 e 2, una lira. T'ha piglia fino a mese. No, ma piglia l'anno che viene. E a voi, pigliate la venere a insertare, andiamo. Ma te ne vai, io no, questo sproccala. Mi hai fatto una capa che ne raglia. O maritera si è stella. Starinda. Non signore asciuta, perché? C'ha già pavano certo vino che m'ha mannato. Ma come? Tu ti pigli ancora o vino all'oca? Perché? Che ci stai male? O sai che io non voglio? Non mi scuccia. Oh, maronna mia, eppure arramma a farmi in coppo mattina. Avvocato, come chiuda a finire che la causa era con Barriella mia? Benissimo, lui ha avuto una querela per diffamazione ed io che l'ho difeso 3 anni in reclusione. Meno male, siete stata fortunata. Ma avevano tagliato capa. Totò, dammi una cortesia. Vammo a cattare un pacchettino di sigarette. Macedonia e Musciolella. Subito. Donci, quando volete fare che li conta, sono a vostra disposizione. Vengo subito. Don Ciro! Avo che fa? Avo che fa con voi? Ho piglio fuoco miccio. Nei, stella ste! Un piatto di zuppolella! Care! Vaggio toccata a corda sensibile! A corda sensibile mia! Su! Ma faccia tua! Perché tu non lo sai a Don Ciro! Io! È vero, come ti ammettere quando tu manna a chiamare a Coppo Palazziella? Io! Te! Tu!
Tu, malalengua, tu muore senza prevata, che hai soccanusciuto a Porta Capuana. Ah, certo, perché io sai come si dice, dove sono che femmina buona, chi è brutta e chi non lo trova. Ma serva l'avvocato a vostra disposizione. Don Samuel, due domande. Chi spattava la peggio morte. E zitta, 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 non mi fa parlare, se no ti faccio mettere la camera in dei matarazzi. E che tiene a Maricera, o vino buono se venne senza frasca. E non lo corra a presa, don Giro, che uè, abbata come parla, perché marito non è marito, che non può passare per sotto Porta Capuana tanto le corna che tena. O mio, faccio rispettare. E certo, perché è vicenzina marito, è... È stata! Niente, Vicenzi. Niente. Don Vicenzi, io non so niente. Ui, stiva da qua. A me. Che è successo? Beh, che sacce. Robbe femmina. Beh. Pare... Che donna Rosa... Donna Rosa a Gianghier. Beh, che saccia, a ritga... Carit. A ritga Don Ciro. Don Ciro, o capitalista. Beh, ho passato qua mogliera vostra. Che ne può da me sta una maniera, ma von guidare per forza a casa mia, apposta pensa essi a fare anger, ma va cacciando che sta di chiari, che sta calunnia sorda mucca gente, ma mette uno spullore di indevena, sta infama, sparla e stella che non c'entra, e stella che una tante ma va bene. Già di cai voglio sta uieta e se la tavernista sparla niente a rete e in coppa sta maronna ammaculata ci overa ritta che sta l'andosse cai un'altra. Attenzione! Battaglio! A Sarro Sorricchio Serracchio! Avanti, marsch! Gente, popolo, currita, cantina la cistella! Prima di tutto ci trovate la padrona vera e bella! Con un vino a sette sorte come pare una varsala! Rimanete a bocca aperta, padre censuro lucala! Attenzione! Battaglio! Chi sta malissimo e sono lungo a bastone! Sei sfornato, lo funnivero cazzo! Avanti, marsch! A cantina la cistella, la padrona vera e bella, sa mi sono la veste a cancellatella che ci parò poca la ciacella, e ognuno fa sputazzella! Sette sordo a litre, sette sordo numerottiello e legittima maraniella, che t'abbarza mo zozzaniello, stondaniello e ostumacella. Che stu vino non è corrotto, da ne può bevere pure una volta, metta coppio, caccia sotto. O locale, lo splendore, te ne sembra bandiera fora, e se tutto rinnovata, pulozzata e allargata. La padrona ha buttato e girato e pure ha trovato un capitalista che ha sfunnato. Ehi!
Sette masciuni indanate! Ah! E ha pure combinato il locale con furmata! Che ci capa un reggimento esordato con tutto per fare una tavoliata! La clientela si è affezionata perché non ha mai trovato vino misturato! La cassosa sfiatata! Ehi, la cassosa sfiatata! Il ciammeglio che ha corrita si rovina, non la vita, la padrona si è sciamurita, tanto la folla che fa granita, l'hanno rotto pure morito! Attenzione! Attenzione! Cassa pure frate sarchi e poi! Un marro barracco! Tanto mi ha accorto con pulò! Maestro, mi raccomando, una bella musica a lei, con padrone sul locale, vai, vai! Oh, puttone, ma che è? Come è? Vediamo, padrone del Ruente. No, no, maestro, forse non avete capito, voi lo facete morire prima, padrone del locale. Il padrone locale è da Campaci e Mbanna, una musica vera a lei, vai, vai! Del teatro napoletano,
pigliata sputazzata in baccia tra Orlando e Cane Magans. Yamma camosa izzo! Cinema! Sieri, sieri, se suare cinema! Non se ne andava da qua! La sera cinema! Cinema, sieri e sieri! Alla sella di te, il capolavoro di Salvatore di Giacomo! Assunta spina! Cinema! Salvatore di Giacomo con Assunta Spina, gamba camosa izzo, e la teatro dell'opera dei pupi, Giacomo con gamba camosa izzo, e Gustavo Serena a entrate continue, signore e signori, alla stella Iride, capolavoro di Salvatore di Giacomo conosciuto in tutto il mondo. Ma cammino parlo come da fatta mamma di casinati in dopo, eccolo qua, guardate l'ignoranza che ha parlato. Il cinematografo è nato a Napoli, a Povommer, dalla grande industria cinematografica, la ditta Nus, di Gustavo Lombardi. Ma sono arrivati ai piemontesi! Sta zitto, cagello, sono tutto fossari francesi! Ma posso piemontese tu? Chiamma camosa inza! Cinema! E la teatro dell'opera dei pubblici! Venite a vedere la modernità! La tradizione cinema, del signori! Napoletano. Cinema! La il futuro! Cinema! E la teatro dell'opera dei pubblici! Cinema, signori! A via da sputazione! Scarpa! Pulizzatevi le scarpe! Dammi che vi faccio 9-9! Una bella pulizzata! Dammi che vi faccio! Signori, si imbocchino! E la teatro della stella Iride! Il capolavoro di Salvatore Giacomo! Assunta Spina! Con Francesca per... Oh, lui! La vogliamo fare questa barba? Subito, Don Alberto! Stini e Gustavo Serena! Mamma camosa Iza! Andate con Dina! Alla stella Iride, signori e signori! L'amore tra la regina e la gloria e il malaggiare le scale! Mamma camosa Iza! Signori e signori! Il futuro! Il futuro, signori e signori! Un'ora tre, tacchi! Un'ora tre! Ma questa è piazza della ferrovia! Noi eravamo a Porta Capuana! Questo è un altro spettacolo! Ma dove mi ha portato? Dove mi ha portato? Lo troveremo, signora! Mi segua! Alla stella Iride! Gamma camosa Iza! E la teatro dell'opera dei pupi! Venite a vedere il futuro! La vera tradizione! E la teatro napoletano! E l'opera dei pupi! Cinema! Cinema! Venite a vedere! Cinema! La pigliata spazzata a maggio tra Orlando e Cane Magans! Gamma camosa Iza! Capolavoro di Salvatore Giacomo! Conosciuto in tutto il mondo! Lui! Don Edua, non ho il garzone. Sì, ma... Un minuto e sono a voi. Io vado di fretta, ho il treno alle 8 per Roma. Ma soltanto un minuto di orologio. Vi prego, accomodatevi. Ragazzo, un giornale al signore. Leggetevi l'articolo di fondo. Un minuto e sono a voi. Non perdete la cosa, signori. Diretta alla stella Iride. La vera tradizione. Il capolavoro del teatro dell'opera dei pupi. La vera tradizione. Scusate, dovreste favorire e far recapitare questa lettera dalla signorina Ellie, a figlia dell'avvocato. Questa lira è per voi. Sentite, conservatevi la lira perché questi servizi non ne faccio. Ma scusate, quanto siete stupido. Si tratta soltanto di portare un biglietto. Sì, sì. Ma se si trattava di una cosa lecita ci andavate voi stessa. E invece si tratta di una cosa sporca e avete incaricato me. E i servizi sporca non ne faccio. Oh, quanto siete cretino. Guarda chi parla è cretino. Don Gaeta. Ehi. Tenisse per non mia zamazione per dindastare la pippa. Certo. E canne. Ehi. Servito. Ma era tu un po' che sei caduto. Lievano poche povera coppa sti scarpe. È mia figlia, ce lo può fare perché ti ha giurato pure il tabacco. Ha già fatto sta affare.
Don Luì, io l'articolo già me lo sono letto. Leggetevi la cronaca. Sì, ma... Un minuto e sarà poi. Don Gaeta, allora io vi ringrazio. Tutto a posto. Ma che cosa? E ve l'ho detto. Tutto a posto. Ma che combinate chi? Sto appiccicata, questa figlia guarda morta, ma che sa mannaggia morta, non mi può manca sentire. Chi ne beve non sa vota, passa, spassa, non mi vede, sarà certo come stiere materiale che facci. Belle gambe, molla sta priessa, non piezze carugnone, che va sotto perdona, e cerca rancio già, sempre che la già taglia, l'ondossa che giornata, che ha vinta pignata, o voglia fa sfugà. E o faccio vero bror, de pur pedie l'avras, e cozzo che cavra chi ne beba, belle iammara. Don Luì. Don Edouard, leggetevi! Ma io mi sono letto tutto il giornale! Ragazzo, un altro giornale al signore! Chiama Barè, un minuto e sono a voi! Cuzze che io sono paziente, ma sto cuore è un signore. Se tu vuoi faticatore, meglio me non può trovare. Siamo a Ruzza che dispone, io cagnarti una putata, roro camicia pignata e mi metto a faticare. Belle amore, se tu sei tosto, caro non ti fai capace, più tosto e più tenace, son io per arrivare. Come se tu c'ho pure per in la stessa acqua soia, tu rinda all'acqua toia, ti adoceresci papà. Bella cosa, ma ruzza e fronne limone, perché io va bello carro pallone, ma ruzza nella nella, carro più bella di paparella, quando più notte si fa, più è corna bella, una cazzola che sta attorno gira a cavella, e si è dato, si è belle gambara. Ehi, è Gincilla che sta qua. Donna Concetti sta qua. E guardami. Donna Concetti, guardatelo. E Alberto non sa vera. E ha votata. Donna Concetti ha votata. Chissà dove sarà aiuta. Ehi. Oh, ma tu che vuoi? Cioè, si m'ha appiccicata e vattenna. Lava con me? No. E non ha già aperta la bocca. Ma potessimo offrire una zuppatella e maruzza. Donna Concetti, magnata vella. Grazie. Non avevo. Ma come? Avrenga a prezzo fisso. A voi va donga gratisse. Donna Concetti, è per senza niente. Non avevo. No, e allora? Non avevo. Daran fratelli e purpa. Due vongole, una donnina, una maruzzella e cozze con un surzo di le bro. Non avevo.
Oh, un navo, rammelo a me. E chi è sta scarpa? La sua. È da sua. E mamma dice che è da sua sta scarpa. Mamma li domanda. Ma go. Tu vai a destra e vengo a destra. Tu vai a sinistra e io vengo a sinistra. Ma che tipo un ragionamento con la scarpa? E mo se fa che sta a me? Mannaggia, vita mi mannaggia. Si è mangiata la fellicarne. Perché non mariala? Ma stipo per ricordo, tu mi... Ma che sti pazzo? Sa lui... Don Edouard, leggetemi... Ma che mi devo leggere che sono arrivato alla pagina della reclame? Ragazzo, il romanzo delle mille e una notte al signore! Ma come le mille e una notte? Ah, così non la fornisce tu a leggere. Un minuto e sono a voi. Cazzo che d'arend, Maruzza è bella cosa. Beh, non c'è sta niente a fare quando è più buono si chiude la femmina di scarta. Overe. A persa capa, un treppaca, Alberto. Ma perché Alberto un treppaca è meglio di me? No. Sei allumato, perché l'ha vista elegante, cacatanella in canna, senza sapere che chi l'è pulita fuori, ma è sporca rinda. Dimmelo a me, oi. Oi. Ehi, mannaccia, mannaccia, sei cotto. Fammi te scavurò. Ma sei amico tu che mi mangi a tradimento. Ma che buono, amico? Senta, tu mi, ma perché non ce lo dici tu? Perché non ci parla? Ce lo dici? Ma che la riga? Ma come che la riga? Che a sta Alberto un treppaca, non è piesa. Chill è una carogna, tu sai. Chill va per altri fini. Mentre invece voglio bene veramente. E sono pronto a mai sposare. Tu mi ce lo dici? Sì, signore, ce lo dico. E tieni. Su che qua? Grazie. Ma che non l'hai zuppato sta cosa? Io sono rinto la pignata e la corru. Ma non si può mangiare. Niente qua, che questa mia salata passa per buona, ai. Che da vinni, seconda mano. Senta, tu mi, se tu mi fai fa pace con Concettina, gli tagliano una bella zuppa e cozza. Parola tua d'onore? Parola mia, tu mi, ti giuro. Ti giuro che ho pasta capa e purpa. Purpa bella cosa. Maruzza fronne limone, vergaia va bello carro pallone. Rommi, tu giuro che pasta cave pur, poi porpa di si braccio vera. Scarpina. Chi stia un momento la zuppa e cozzo qui? Donna Concetti, però vi devo fare una preghiera. Come a ruzzare camma fa? Camma fa niente. Come niente? Chi le va bene? E io voglio male. La zuppa e cozzo che si avvicina. O faccio parlare con padre vostro? Ma che si pazza? Io mi faccio amore. La zuppa e cozzo che si allontana. Concetti. Zuppa di cozze, addio. Don Edoardo? Don Edoardo, venite, tocca a voi. State passando qua, sono l'otto, mancano quarta, già partì. E a barba? Ma facite quando tornate a Roma. No, ma faccio l'anno che bene. Mannaggia. Voi due permettete, vero? Rappresenta sotto sto palazzo che aspetta per cagna posizione. Io sentito voler un bene pazzo o dimma brucia sotto portone. È troppo giusto i buoni.
parlato con papà. Parla e catica a chiesi o municipio ven a pries. Tu mi vuoi bene? Ebbè, vieni con me. Vuoi che dici di no? Che c'è ste male. E come mi dimostra che sto bene? Bambo da Don Gagnella nuziale. Stasera hai se vuoi letto una via. Che mi facci da fare? Gesù, e che fai? Pare come si fosse nudo lì. E mi pulita bene. E non lo sai. E Padma. Papà, sarà sta zitto. E perché triem rire stata a lei? Ci viens, tenga a casa preparata. Fatica raggio da mattina a sera. Ma te vedi felice, rispettata. Non mi farai a vita una signora. Io sono buona figlia e non per vanto. Ma busca mille lire in da mezz'ora, in un chioca, in un fumo, io sono santo. E mi ha sposato poi. Pienza salute. No, Alberta mia, non posso dica sì. E tutto è giuramento, tanto so chiudo. Che mi ha lasciata? E a chi vuoi far morire? E allora? E allora che famma con te? Venga, ma... Ma che cosa? È un dramma. Dimmi a tua giovanina. Finalmente. E 9:30, fatto tu a capo. Povero padre, ha perduto una figlia e ha già perso la zuppa di cozza. Come venga così? Si tiene col concetto, tu porta. E 9:30. E 9:30. E fatta la fortuna tua. Ma capigliata la quaderna. Questa ci stava sotto. Sta bene. Ma Alberto un treppo che ha fatto i conti senza zuppi cozzi. Caiti 9:30. E chi si muove qua? Ciabattino! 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 Buonasera, maestro! Buonasera, collega! Sì, collega, po'. Quando confidenza. Io almeno le scarpe la rapezzo. Tu è sporco! Che re? A che stor vai girando tu? E che vuoi fare? La vita è dura, durissima, peggio una mezza sola. E se la volesse cosere, sa quanta e quanta suglia spazzarria. Poi dice che l'artista si lamenta. È naturale, oggi tutto aumenta. Il cibo? Aumentato. La pigione? Aumentato. Gli abiti? Aumentare. La famiglia? Aumentare. Che io tenga una moglie, che si sulla sputo un coppia e scarpa ma fanno figlio. Ma perché? Quanta persona siete? Niente di meno 18. Oh! Salute! 18. E tenga pure un cane, la gatta e certi zoccoli che sta posta. Rispira! E i conigli te naga. Si scarpa lì, ma li affascinò. Fammi vedere. Eh sì, signore, può nasci nuova. C'è una cagna sulle guardoncella, e sola, e tacca, e impigna, e gambala nuova. Eh sì, perché e la zatella sono ancora in buono stato. E tu che mi consigli? Iettala. Ma che si pazza! I mo c'è Don Copolo e Zastivalo, e chi le vol, e ne ha fatto crummati. No, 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 aspirammela a me, ne posso ricavare un paio di scarpe nuove per figli. Oh, senti... Gliel'avrebbe detto,
la professora di geografia a Ciabattino. Ah, stiamo lì, perché Ciabatte e geografia non hanno mai trovato requie. Oh, vero. Ma io non mi lamento, perché con il mio sapere tengo clienti da tutte le parti. Oggigiorno, per esempio, mi è arrivato appunto da Ginevra questo stivale con dentro relativa ordinazione. State a sentire. Illustre Crispino. Chi, tu? Io, sì, illustre Crispino. Fai conto che questo stivale è come quello dell'Italia. Quindi ti passo ad indicare le zone, i paesi che hanno urgente bisogno dell'opera tua. Primo, cambiare pezzo tratto Reggio Calabria Villa San Giovanni. Ma che stupuzzolo come c'ho qui? È complicato. Ma io mo faccio una cosa, arrivo fino a Maratea. Così ci cagno tutta la mascherina. Secondo, cambiare pezzo tratto Taranto-Reggio Calabria. Cacio a sola nuova. Peccato però, perché il tratto Taranto-Sibari sta ancora in buono stato. Si potrebbe fare una cosa, si potrebbe cambiare da Reggio Calabria a Crotone. Ma sì, signore, da Reggio Calabria a Crotone si cambia! Attenzione! Volete farmi? Terzo, cuci la Puglia perché fa acqua da tutte le parti. Glielo può far arrivare l'acqua alle Puglie, ce ne vuole. Stanno inguaiate. Chi sta in occasione ha bisogno di fare poca acqua per bere. Non può spilare manco un rubinetto. Sono andato a tenere. Addirittura. Quarto, il napoletano, questa zona qua, vedete, non me lo toccare, perché tanto non lavora. Manca si la cirena. È normale, chi lo fa sempre che stendino in braccio. Sì, ma perché si sentono sfruttati. Tu la a mangiare, mettila a casa, trattala buona. E poi vire si fatica. No. Quando non gli mancherà più il caro vivere, il napoletano sarà il più grande operaio del mondo. Sapete. Quinto. Maestro. Avvilito. Spazzami il fango che varcò la frontiera. Povera Italia, è stata sempre spurcata dal fango che veniva dall'estero. E va pure Crispina, sputazza, una botta che ha scopetto e se ma quando mai? Che non basta manca la cromatina, c'è la tintura nuova. E qua tintura, chi lo stivale è già nera. E chi li vuoi su, con stivale è nera. La capopera, con modestino suo. Ma io mi faccio una bella cosa. Oscrega la carta vetrata e poi ci rongo una bella passata ai russi. Sesto, dammi una guardatina al fronte interno. Mambro Carmine, come fate? E qua ci vuole prima la disinfestazione, poi passiamo alla riparazione. Vediamo un po'. Mamma mia, bello. Voglio, ma ho sapito che il fronte interno italiano sta vero inguaiato. Sapere che io domani ho tentato a scarpare. Ognuno ci ha messo una pezza in un colore e la fornuti a rovinare. Ma mo, chi sto stivale che ha avuto scarpasate e scusate da tutte le lati è caduto in mano a me. E se non lo posso riparare completamente, o mi atterraggi in condizione e le poteva fare ancora tanto cammino. Voglio, aspetta a noi, ci ha messo la vaga e braccia nostra. Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva l'Italia! Viva e adesso sbaracchiamo, va. Che fai? Già te ne vai, tu non mi mancano un punto. Questa è tutta roba che devo consegnare domani. Questa scarpa, per esempio, vedete, appartiene a una signorina per bene, che ha tenuto un buffo nei calla. E gliela devo allargare un po'.
Questa appartiene a una vedova che aspetta una rimonta. Questa invece appartiene a una signorina del popolo che patene troppo tosta a sola. L'hanno fatta su un budac. Rispondi che sta scarpa qua. E questa appartiene a una cacotta. Come vedete, sta sfondata da tutti i lati. Sabattino, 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 Sabattino. Ma come è possibile che non ma così strutta è costretta a foso la chianella? Ah, un gaita, a proposito, appena tenete 5 minuti di tempo va già a parlare. Vabbè, rimani, No, no, che dimani? Ha da essere stasera, è prima delle 9:30, altrimenti addio zuppa di cozze. Don Gaeta, mo che tengo un momento di tempo, se vi volete fare la passatella e barba, a piacere vostro. Sì, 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 mo passa un momento. Don Gaeta, e allora? Ma faccio questa passatella e barba e poi torno. Lui, per colpa vostra ho perduto la treno. Ma come facciamo a farvi a barba? Dentro tengo guardaporta. Accomodatevi. Avessa papà aperto pure il treno mezzanotte, sì. Un minuto e sono a voi. Un minuto e sono a voi. Mo sono imparato a memoria. Non uscissevano certo Alberto Undreppaca. E voi chi siete? Io sono innamorata. Scusa, ma lo combini io servizio. O che hanno uscito o no? E come, non lo conosco. Chi lo sta sempre a cammiare? Fa amore che la figlia lo guarda a porta. Allora è vero. Una guagliona zatella, una buonissima picciolella. E sapeva Alberto chi è? E se io sapessi, chi l'ha inguta a capo, la promessa mare, monti, la guagliona inesperta si è allumata. E stasera tiene un appuntamento qua, in 9:30 per scappare. No. Come no? Sì. E voi? Come sapete? E l'ha giunta prima, quando ci diceva cammini. No. No. Sta infamità non può succedere. Sto ciore guaglione non sa da perdere, rinde in mano un delinquente. Ci potesse parlà? E come no? Ma vagliamo. Donna Concettina! Sta figliolo che vuole parlare con voi. Che volete? O bene vostro. E nient'altro. Non vi capisco. Ma spiega. Permettete? Voi siete una buona picciarella, ma state per perdervi. State per caririnde in mano in un fama. E prima era un passo simile. Sentitemi. Ieri con ma buia n'angele figlia esteve sotto ciate mamma mia Alberto niente da famiglia e soffernuta mieta ferrovia ergo ma voglio non
angeli figlia, o scappo quando vega pulizia. O dispiacere mamma San Marette, e vado mi riceve che l'è mo', mo chiagna tutto male che facette, mo canisce una mano a rapaporte, carette manais e mi perdette, ma buia, non ve la vita fa sta sorta, chiagni basta pizza, scappa, si obrida a cumpare, lascia da mille a me, so degneris, e is, è solamente degne me. Dammi la me, so degneris, eis, è solamente degne me. Vuoi che ti cita? Tutta la verità. Lassata che pozza va in mano. Io ha già fatto solo l'obbligo mio. Un dovere e coscienza. Adoiata! A dove ho destino? Stavo facendo un po' di capilla a punte e forbice. Ma è un'ora che... Un minuto e sono a voi. Oh, finalmente. Sai che papà incomincia a persuadersi? È avverso? Dice che ti devi prima laureare. Ah, ma quando ci sposiamo? Io sono sempre bocciato. Capirai che da studente non ti puoi ammogliare. Ma io studio via facendo. No, non ci allontaniamo. No. Ho detto a papà che scendevo in portineria per vedere se c'era posta. No, signori, posta non ce ne sta. Se volete ciò di chi a papà la faccio in un fischio un po' portavoce. Ma non, signore, ma chi vi ha pregato? Amore? Sì? Dagli sigari. E che faccio? O tabaccare? No, signori, io sigari non ne fumo. Ah, sentite, Don Gaetà. Allora, questa lira è per voi e siete pagato per il prossimo bigliettino da portare alla signorina Ellie. Ma allora io non mi sono spiegato bene. Servizi sporchi io non ne faccio. Ah, boh, la stessa, io sono guaglione. Allora ci vediamo domani? No, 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 no. Dopo domani? No, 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 no! E quando? Fra un mese? Tra un quarto d'ora, qui. Ah, ma tu che diamine dici? Quando Rosa torna dal villaggio, sulla sola è messa in volto. Io la seguo ma non ho il coraggio di pregarla a darmi ascolto. Dolce la sera e lunga la via, a farla breve insieme saria. Son fili d'oro i suoi capelli biondi e la boccuccia d'ora. Gli occhi suoi belli sono neri e fondi e non mi guarda ancora. Ho parlato col nostro buon curato che mi ha detto: figlio mio, se l'amore per te non è peccato, sarà pago il tuo desio. Arde il mio cuore, ma pure la fiamma. Amo te sola, la casa e la mamma.
son fini d'oro i suoi capelli biondi e la boccuccia d'ora. Gli occhi suoi belli sono neri e fondi e non mi guarda ancora. E l'ho vista uscire dalla chiesetta con un'aria di mistero. Io le ho portato l'acqua benedetta, ma sorriso e non par vero. Che buon curato mi ha detto passando, ed io le ho chiesto, ma quando, ma quando? Son fini d'oro i suoi capelli biondi e la boccuccia d'ora. Gli occhi suoi belli sono più profondi or che mi guarda ancora. E passeggiando per la via sogniamo una festina d'oro, mentre la stringo le sussurra amore. Ed io rispondo, io amora. Vabbè, bravo, bravo, ma va bene, bene, bene. Bravo. Grazie, bravo. Grazie. È arrivata Caruso. E la voce la tengo, che ci manca? A sorte. A presenza, è l'ira. È vero, non ci manca niente. Che significa? Non sarà Caruso, sì signore, ma tenga la voce e metto un falsettino. Eppure canta in coppa una pianina. E che vuol dire? Sono sempre un tenore. Non appena esce una canzone bella, subito la piglia e la mette in coppa piana. E perciò che di capo e gambardella, quando vengono a me, mi rendono la mano. E mi saluta gente a prima vista. Tato, vai bella, o vera sei un artista. Un artista tu? T'aggio mettere la capa in la cascetta, ma... Calmata. La gente che parla con il cuore sulle labbra, e gente che marita, tato, tu sai cantare, tu ti fai cantare, tu ti fai... Era uno schiaffo. No, veramente, gente che mi ha ritratto, tu sai cantare, da fine cantare, da fine... Era uno schiaffo. E come ti piace a te? Non mi fai male. Tato, tu sai cantare, da fine cantare, da fine era uno schiaffo. Da loco, a scegliere un barcone, ehi. A cava, è inutile che vi cerchi qualcosa, non ti rido manca due occhi per chiangere. Grazie, Marò, che brava gente. Guarda che bella signora. Grazie, grazie. Chi ci sta? Niente più. Oh, uomini belli. Non tiene manca una lì, non tiene. Fammi vedere a chi sta, va. Uè! Signori, ha comprato due soldi. Ma perché tu vali più di due soldi? Ma perché voi quanto vali tu e sta valigia? Scostumato, quella è la valigia piena di roba necessaria ed a valore. E non vali da niente. Scusate. Lasciato sta, signore. Che lo scherzo. Siete un poco, dato a San Giacente, ma prima non andava pure mogliere. E come no? Che la portava pure gente. Ma poi ha già avuto la caccia, perché quello quando non suonavi. Vabbè, certo, allora che la gente preferisce più a essere che a te, no? Piaggio provato pure a mettere la scignatella, non con più piani. Però niente fa, ma già avuto a vendere, perché che le spurcava tutte le giorni. Però, una volta ho messo mettevo pappavallo. Però un pappavallo bello, un pappavallo bello colorato, mamma mia, che re. Però pure a essere, sta niente a fare, già avuto lui a turno. Perché chi lo comma tutto quanto all'altro sembrava a dire, mentre cantava, tata, tu non fai niente, tata, tu non fai niente. Sono stato l'assassino di me stesso, medesima, mannaggia. Io ho già pigliato la mia carriera artistica, no? L'ho lacerata. Io per farvi intendere a voi, no? Io stavo studiando per l'opera seria. Biglietti, signori, biglietti! Stavo studiando per l'opera seria. Biglietti, signori, stavo studiando per l'opera seria. Biglietti, signori. No, veramente, signori. Io stavo studiando per l'operetta seria.
Mi sono stata 3 anni a San Carlo. Buh, alla numerava! Veramente! Io trasevo che la scoppia, matrimonio! A ogni chiamata, fuori, fuori! Oh, eri un acuto, mamma mia! La gente salutava, portami l'olugione! Pensa che una volta mette una caccia a coppa l'olugione. Ah, ne! Però è andato a fare in palcoscenica, a fuocorista. Però... i mezzi vocali non corrispondevano ai mezzi finanziari. E allora mi hanno scappato. Oh, però mi buttai in armatura e guerriera a Pris. E mi hanno detto per fiere vecchie. Vabbè, basta così. Signorini, ma voi avete mai sentito Serafina? No, non l'ho mai sentita. Ma va, faccio sentire e poi mi giudicherete. Bene. Allora. Conosco una ragazza che non fu mai signorina, Serafina, Serafina, chi mi dice che zitella, chi mi dice che squadrina, Serafina sarò onesta e chi lo sa, Serafina, come mi sbatto il cuore, Serafina, che schifezza e chi sta amore, Serafina, ma fu lusso come fa, e sta sotto Sandine, se buvazza e va in città, Serafina in moglie scappa gambata, Serafina ma anche sotto la giornata, Serafina in un bozzo più mangia, mangia in coppa candina, mangia che non lo mangiamo, Serafina ma anche sotto la popianina, Serafina di sto sottendo stina, Serafina ma non sa c'è che già fa, fa spese in rovina, si mi arrangia necessità, si mi arrangia necessità. A valigetta! Ehi, sono la butta di Robianina! Signore, tocca a voi! Ma che tocca a me, tocca a me! A giocare a chi l'ha presa, ha preso a chi l'ha pigliato la valigetta, a chi l'ha Robianina! Ecco, è la ladro! La valigia! Oh, è lì! Ma sei stata precisissima! Sapessi cosa ho dovuto fare per venire qui! E lo immagino, tesoruccio mio! Ma qui vi è gente, potrei compromettere! Andiamo al cinema! Sì, vita mia! La gente qui mi sa, restando fermi in piazza Ferrovia, qualcuno mi vedrà! Signor, napolitina! Ma va via! E suo sport! E l'assessa! Ma come? Quella in dolce compagnia è tua popolazza! Cinema, cinema, è l'ideale in pratica per stare in libertà. Tutte le coppie tenere si dan convegno là, hanno le mani libere. E sospiri di qua e di là. Cinema, cinema. Alla sala Idite l'amore. 11 parti, 12 lunghissime parti, 13 chilometri di velivolo. Gran felicità, ma quante energie elettriche risparmia il cinema, ma quante energie fisiche toglie all'umanità. Altro non vedi che il cinema, baci e sospiri di qua e di là, cinema, cinema. Imbocchino signori, si imbocchino, cinema, cinema. Donna Concetti, a che pensate? Alberto Ndreppa? Mi fa schifo, è morto per me. E come arruzzare che volimo fa? Oh, ma tu tieni sempre la stessa capa. Ma chi le vuole bene? Vuole fa pace? Ha perso la capa per voi?
Poveriella. Lo faccio parlare con padre vostro? Addo, chilo non lo va manca sentì. E ci parli? C'ho di chi? E non mi chiama Ciurumini con pulezza stivale se non mi mangia la zuppa e cozzica. Congetti. Ma che è stato? Alassi una maniera e la trovi nata. E beh, sta guaglione ma vasta nel cammino. Cammina, che non ci sta nessuna. Fermamma cercà. Non ci sta nessuna, chiamo un genna. E se non ne chiamamma, facimmo treppa. Va bene, come vuoi tu, facimmo treppa. Non può che larga, non può che larga. Ma non ci sta nessuno. Non può che larga, non può che larga. Madama, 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 siete buona magnetizzata? Sì, che sono buona magnetizzata! A quanti crati? All'uno per mille! È una soluzione sublimata. A quanti crati? A 20 gradi sotto zero! Ehi, mo stiamo in Siberia, siete pronti a rispondere a tutte le mie interrogazioni? E per forza! O sennò che non si mangia, fratelli! E fratelli vi chiamo, perché siamo tutto quanto figli a Dio, lavammo ciò cappiello. Madama è momentaneamente magnetizzata, e a così la potesse magnetizzare per sempre e malapassato. Eia! E se, eia! Eia! Sotto il mio flusso magnetico saprà darvi notizie di una causa, di un arrobo, di un imbroglio, di un parente lontano e di un parente prossimo. In Asia, in Africa, in America e in tutti i paesi celesti e terraquei. Eia saprà dirvi se morirete ricchi o gli arrate a far niente una chiesa. E tu lavora! Don Gaeta! Chi è? Don Gaeta un maruzzare è un buono guaglione. È un faticatore. Io marito che ci vuole per la figlia vostra. E voi avete a ricere che sì. Ehi, pare che me l'ha già sposato io. Tu parli con essa, sì, essa va. E c'ho di chi? Ci parli. Toste. Mamma magna. Provaro per credere, provaro per credere. Proviamo a fare un esperimento gratuito che poi passiamo agli esperimenti a pagamento. Il padrono di questo salone, chi è? Il barbiere! Grazie, chi le ce l'ha ritta prima? E questo pantalone che vado a toccare, che cos'è? Un calzone! Avete sentito? Questo pulezza stivalo, che si chiama Rumminaca. Come si chiama? Rumminaca. Avete sentito? Io non ho parlato. E questo giovinotto è di sesso meschino o di sesso femminino? Questa ragazza! Ed è questo! Guaglione! Guaglione! Mamma! È di sesso meschino o di sesso femminino? Questo bambino è maschio! Guaglione, spogliati, fai vedere! Ma voi volete cosa passa? Che pavarria per sapere che è successo! E Ricciatiella, mo a dove sta? Sta qua vicino. Vuoi vaga a chiamare? Ebbene sì, se papà consente, dille che sono la soia. Ah, finalmente mamagna! Ah, teneva qua, oi! Mamagna! Siete fortunato, complimenti! Mamagna! Provare per credere! Provare per credere! Signoro, volete provare per credere? Non vuole provare per credere! Cappavarria! Cappavarria! Provare per credere! E me voglio i tasti, Luigi. Oh, grazie, madama. Ti presentano un buon soggetto. Su, su, prognosticate. Fate un prognostico da 1 a 10. Avante. Voi siete un'anima buona, un giovane da bene. Vi chiamate Saverio.
Avanti! Ma che avanti? Che la hit che mi chiama Saveri? Mi chiama Alberto. Ricordatevi bene. Ehi, povera che non mi ricordo nome mio. E va bene. Voi vi chiamate Alberto. E si va chiamato Saveri. E Saveri e Alberto sono parenti. Chi sono numero? Avanti! Vivete del vostro onesto lavoro, avete moglie e quattro figli! Avanti! Avanti, non sono ammogliata! Ma quando vi ammoglierete avrete moglie e quattro figli! Avanti! Voglio avere siafarni! Avete 42 anni e siete impiegato nello sfasamento! Avanti! Ma chi? Testa manca babbo! E che la hit che io tengo 42 anni? Io ne tengo 32. Ma arriverete a 42 anni. Ah, io ringrazio. Poi ha detto che io sono impiegato allo spazzamento. Ma quando mai? Mi faccio l'interprete. Ma insomma, ma quella vi sta prognosticando il futuro. Vi sta futuro prognosticando. Mo fate un trepata. Ma poi ad affernire la munizia. Avanti! Hai indovinato! Manca una parola! Ma voi l'hai da stasetto, se no fornite imbrugliacchi. Già sono imbrugliata a mezz'ora. Ah sì? Avete molti nemici che tentano di ostacolare la vostra felicità, ma voi li vincerete! Vincerete! E morirete! Alla bella età di 89 anni! All'età di 89 anni, vi scocciate i gambà! Il resto ve lo dirà mio marito attraverso la sua trombetta magica! Petramento, giocatovi 741 e Nuanda! No, io non gioco! Per San Pietro a Patierno! Ma mo che fa? Mi ha addormentato con questa trombetta in dare! Ma che trombetta? Questo è il trasmettometro! Amore di recita che indovinata, perché tenga a casa 5 figlie, 5 chiove di canna magnò. E se siete rimasto soddisfatto, fate un buon responso ai presenti. A me lui sorda. Chi sta in un bruglione? Ma perché? Hai sbagliato cocco? Ma perché? Ne hai visto indovinato qualcuno? E sono 30 anni che la moglie non indovina niente. Ma mai nessuno si ha pigliato i due sordi. E me l'hai pigliata. E tu te l'hai pigliata perché tengo a casa 5 camorristi che hanno mangiato. Casino. No. Casino ti faceva gli otto trasmetto. È un delinquente. Ma guarda che tipo. Ma nemmeno il ringraziamento per il buon augurio che ci ha fatto la mia signora. Voi camperete fino a 89 anni. Ma che va a dire sta povera scorta? La verità! Oh, tu e tuo sangue stasera stesso. Date buono! Non ci volevo venire! Capito? Cugetti. Io mi chiamo Nannina. Tu? Io. Che buono! Certamente la presenza mia non ti farà piacere. E perché? Perché arriva a tempo per sbandare la infamità tua. Ma che anima malvagia tiene in pietà. Che stai dicendo? Ti conosco. Ti conosco a cui non ti avesse conosciuto. Donna Concettina. Concettina. Ricciatie. Don Gaeta. Si insinua 30 all'anima che lancia le figlie per arrivare a scopo tuo. E non contenta di aver buttato un lutto a casa mia, stiva per far chiagnare la gente. Sta zitta! Tu sei un muschiglione che dopo ogni avvelena ha già avuto a parlare. Io ho già avuto a ricere Alberto Ndrepaka chi è. E fanniscelo! E chi l'Alberto Ndrepaka? No, Ricciatie, no! Hai capito la differenza? Tu l'hai perduta e essa t'ha salvata. E chi sei tu che vieni a fare l'avvocato povera? La città va a te. E quando te vuoi? Mannaggia! Ricciatie!
che bella cosa. Marmuzza e fronne limone. Oh, vergaglia che bello carro pallone. Maruzza nell'anello. Oh, carro più bello erghillare paparello. Quando chi un notte si fa chiare